Allora, tutto bene, eh? Tutto bene, ci andava benissimo, c'è una bellissimo sole. La Brandi, lo sapete dove è caduta? A fine pista, sull'asfalto, ha fatto 1 metro. Va bene, però giornata Ciao. Ragazzi, tutto bene comunque? Il ghiaccio ce l'ho qua sulla spalla, ma niente di che. Ciao, tutto bene, tutto bene. Adesso vi faccio vedere come scio però, mi mando il video e ora vado. Però, beh, braccio, funziona tutto, bisogna stare attenti, ma lo so, è che io era finita la pista, capito? Quello. Era finita la pista, sono caduta sull'asfalto.